ma cosa stai facendo tu ehi ecco sporcati pantaloni Alice e adesso chi lava i pantaloni mamma brava I'm singing the rain no no Alice no dai che si sporca allora chi è che lavi i pantaloni papi Alice Alice chi sporca i pantaloni e poi chi è che lava i pantaloni mamma brava sempre ho detto che è una bambina intelligente bye bye tonti